Storie italiane. Le goccioline di pioggia. Era davvero una bellissima giornata. Un gruppetto di piccole gocce di pioggia si era svegliato nella loro nuvola. Tutti erano felici di essere vivi, felici di vivere in una casa blu così meravigliosa. Oh, le loro giornate erano piene di gioie e risate e giocavano e rimbalzavano tra le nuvole. Aspetta e guarda. Oggi sconfiggerò Dropy in una gara fino alla nuvola 9. E io e i miei amici andremo a cavallo oltre le montagne su Cloud Fluffy. E faremo arte con i 7 colori della luce solare. Oh, non siamo fortunati a essere piccole gocce? Che giornata che sarà! Dai, andiamo! Aspettate! Potremmo avere del lavoro da fare oggi. Lavoro? Che altro lavoro, Rainy? Guarda! Che cosa? Moisty, non pensi che le foglie degli alberi siano diventate tutte polverose e sporche? E guarda lì! Cielo, la pozza d'acqua è diventata davvero piccola! Sì, Dropy, è ora di andare tutti laggiù. Non possiamo andare domani? Avevo pianificato l'intera giornata. Dai, Moisty, se lo facciamo tutti insieme, il lavoro diventerà così divertente. I nostri amici sulla Terra hanno bisogno di noi. Va bene, Rainy. Dovremmo andare a radunare tutti. Se non ci riuniamo, non saremo in grado di fare qualcosa. Questo è lo spirito, Drips. In basso, il mondo stava davvero lottando per il caldo e la mancanza di acqua. Mammina, è così caldo e ho sete! Posso andare vicino alla pozza dell'acqua, per favore? Oh, caro, non andare vicino alla pozza d'acqua. È diventata così piccola che ogni cacciatore sarà in grado di attaccarti facilmente. Aspetta un po', caro. Sono certa che le nostre amiche e le gocce di pioggia arriveranno presto. Il livello dell'acqua è così basso che non riesco a prendere un sorso d'acqua senza che non ci siano sassolini e sabbia. Quando arriveranno le gocce di pioggia? Fa così caldo e la mia pelle spessa non rende le cose più facili. Cosa facciamo? Venite, gocce di pioggia! Per favore, venite! L'erba è così secca e in sapore! Non rimane quasi più erba. Se le gocce di pioggia non arriveranno presto, moriremo di fame. Non solo gli animali, ma anche gli umani stavano aspettando disperatamente le piogge. Abbiamo fatto tutto il possibile. Abbiamo coltivato la terra, piantato i semi, ma se non arriva la pioggia, niente crescerà. Cosa venderemo allora? E come nutriremo i nostri figli? E il nostro bestiame? Abbi fede, sono sicuro che le nuvole e la pioggia non ci abbandoneranno. Tra le nuvole, Rainy stava fischiettando perché tutti si radunassero intorno. Presto, tutti i milioni di gocce di pioggia in tutte le nuvole fluttuanti si raccolsero di fronte a Rainy. Ciao a tutti. Guardate le condizioni della terra. Gocce di pioggia. Guardate tutte in basso. Oh, la situazione è brutta. Hanno tanto bisogno di noi adesso. Sì, adesso. È ora. Tutti noi dobbiamo andare sulla terra e aiutare i nostri amici. Preparatevi tutti in fretta. Sì! Presto le gocce di pioggia furono pronte. Gocce di pioggia, tuffatevi, adesso, sulla terra! Sulla terra! Le gocce di pioggia si tuffarono verso la terra, migliaia di loro in grandi strati di pioggia. Gli alberi, i fiori e gli uccelli le videro avvicinarsi. Finalmente sta arrivando la pioggia! La pioggia sta arrivando! Oh sì, benvenute goccioline, benvenute tutte quante!
Come stai, vecchia quercia? Ah, molto meglio ora che ti vedo. Grazie per essere venuta. Ora le mie foglie avranno un lavaggio accurato e la brezza diventerà di nuovo fresca e piacevole. Mammina, cos'è questa bellissima fragranza? Da dove viene? Da lì. Quando l'acqua piovana si mescola con il terreno, insieme creano questa meravigliosa fragranza. È l'odore migliore di sempre. Finalmente, la pozza d'acqua sta aumentando. Ecco, tesoro, bevi quanto vuoi. L'acqua ha un sapore così fresco e buono. Potrei bere l'intero stagno. Bevi quanto vuoi, caro. Venite a giocare con noi. Venite a giocare con noi. Questo è così divertente. Grazie, pioggia. Il piccolo esercito di gocce di pioggia bagnò il terreno, facendo gonfiare le radici, rendendo gli alberi più verdi e più grandi, facendo crescere nuova erba succulenta e fresca. Con la pioggia nei torrenti, le buche dell'acqua si ingrandirono e gli animali e gli uccelli bevvero e giocarono e risero. Le gocce di pioggia raccolte in piccoli rivoli che scorrevano dalle montagne si fondevano insieme in giganteschi fiumi che sgorgavano attraverso boschi e campi. Anche gli esseri umani, stanchi, e le terre coltivate, secche, accolsero con gioia la pioggia e i raccolti ricominciarono a crescere, il calore torrido del sole si attenuò. Insieme, le piccole gocce di pioggia ridiedero alla terra la vita e la felicità. Scorrevano felici e contente giorno e notte, fino a quando un giorno raggiunsero la più grande distesa d'acqua mai esistita, il potente oceano. Felicemente le gocce nuotarono e surfarono sulle onde. Quanto amiamo surfare! Quanto amiamo surfare! Il loro lavoro sulla terra era finito. Quindi il sole andò a prenderle per portarle a casa. I suoi raggi brillavano sull'oceano. Una ad una le gocce si arrampicarono su di loro e infine il sole le riportò nelle loro abitazioni fatte di morbide nuvole nel cielo. Sì, ce l'abbiamo fatta, ce l'abbiamo fatta, guarda laggiù! Le gocce di pioggia sono state davvero brave. Ma aspetta! Le gocce di pioggia adesso dormono. Non dobbiamo fare rumore. Dopo tutto il loro duro lavoro, meritano un periodo di riposo, non credi? Proprio come le gocce di pioggia, quando lavoriamo insieme e lavoriamo per uno scopo, il lavoro diventa divertente e rende tutti felici.